Anu, ma la macchina, vedi, c'è la spiglia della benzina accesa E me? Come me? Madonna mia, stai occupa, quella ora si è accesa Sarà una settimana Dieci giorni Esagerando proprio un mese, ah Comunque non ti preoccupare, io la macchina la conosco Così possiamo fare altri 50-60 km Vai, cuore Vai, battito Siamo arrivati? Eh, me ne sono accorti Hai capito vita, nel centro commerciale Neapolis Hanno fatto questa galleria bellissima E tutta sbrilluccicosa, viva, tutta sciccherellosa Ma una galleria? Eh, non capisco questa tua meraviglianza Una galleria dentro al centro commerciale, che sai, mezzo alle montagne Sì, c'è la tangenziale, l'autostrada, la superstrada dove di solito la notte lavora tua sorella Cretino, quanto male? Ma, ma quant'è? Ma, ma sei da una capata a retromarcia Cretino, la galleria è dove si stanno i negozi Amore? Ma, ma sai pure la spiace dell'olio acceso, da quanto tempo non metti l'olio? Ahahahahahahah Ahahahahah Cretino, ma perché già nella macchina si mette l'olio? Ma certo che si mette l'olio, come non metti l'olio dentro alla macchina? Ma che pianta l'olio? Ahahahahah Cretino, ma... Ehi, pensare a sentire a te? Sì, ho messo l'olio e si è fuso in motore Ma che l'olio c'hai messo? Quello buono L'olio extraverso Amore, sai... Ma adesso cretino, ah? Ehi, ti vuoi muovere? Zitto, non fietare! Cammini, ah! Guarda che ti faccio picchiare dal mio fidanzato! Oh, amore, sono quattro di loro! Vabbè? E io sono... Uno, ma... Mezzo Ci... Io non lo so, guarda, vede... Io non capisco perché ti devi prendere sempre le questioni con tutti Non capisco Cioè, con te non si può proprio interlocutare Niente Uno voleva passare una bella giornata tranquilla Al centro commerciale Neapolis No! Ci dobbiamo prendere l'ontossico Perché lui si deve litigiare con tutti Fai come me, oi, ma... Self control E ti vuoi muovere! Mamma mia! Mamma mia! E come va piano questo? Vabbè, non fa niente! Amore, non fa niente! Piano, amore! Amore, il pallo! Vai piano, amore! Amore, il pallo! Amore, il pallo! Amore, il pallo! Vabbè, la... La macchina è distrutta L'importante è che non ci siamo fatti niente Ehm! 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 gent.* Ehm! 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 Grazie a tutti.